Salmo 27 di Davide L'Eterno è la mia luce e la mia salvezza, di chi temerò? L'Eterno è il baluardo della mia vita, di chi avrò paura? Quando i malvagi che mi sono avversari e nemici m'hanno assalito per divorare la mia carne, egli in ostessi han vacillato e son caduti. Quando anche un esercito si accampasse contro a me, il mio cuore non avrebbe paura. Quando anche la guerra si levasse contro a me, anche allora sarei fiducioso. Una cosa ha chiesto all'Eterno, e quella ricerco che io dimori nella casa dell'Eterno tutti i giorni della mia vita, per mirare la bellezza dell'Eterno e meditare nel suo Tempio. Poiché egli mi nasconderà nella sua tenda nel giorno dell'avversità, m'occulterà nel luogo più segreto del suo padiglione, mi leverà in alto sopra una roccia. Già fin d'ora il mio capo se leva sui miei nemici che m'attorniano. Io offrirò nel suo padiglione sacrifici con giubilo, io canterò e salmeggerò all'Eterno. O Eterno, ascolta la mia voce, io ti invoco, abbi pietà di me e rispondimi. Il mio cuore mi dice da parte tua, cercate la mia faccia, io cerco la tua faccia, O Eterno. Non mi nascondere il tuo volto, non rigettare con ira il tuo servitore, tu sei stato il mio aiuto, non mi lasciare, non mi abbandonare, o Dio della mia salvezza. Quando mio padre e mia madre m'avessero abbandonato, pure l'Eterno mi accoglierà. O Eterno, insegnami la tua via e guidami per un sentiero diritto a cagione dei miei nemici, non darmi in balia dei miei nemici perché sono sorti contro di me falsi testimoni, gente che respira violenza. Ah, se non avessi avuto fede di veder la bontà dell'Eterno sulla terra dei viventi. Spera nell'Eterno, sii forte, il tuo cuore si rinfranchi, sii, spera nell'Eterno.